Amico Bolla! Wow! Oggi tutti vogliono rendersi utili! Sei prudente! Il re Medusa è alla fine di questo sentiero! Buona fortuna! Ne avrai bisogno! Grazie, amico Bolla! Mi sento una spugna nuova! Sapevo che il re Medusa era enorme, ma non sapevo che cantasse così bene! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Mi sento una spugna nuova! Fresco come una brezza primavera... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Mi sento una spugna nuova. Grazie a tutti.